Togli ancora un colpetto verso l'altra Si ma parla però fammi sentire 200 km per venire su fare manutenzione i cancei devo cambiare di occa non è possibile spero che dopo la dinamometrica non me la tiri così la porco giuda però Ciri non beta è vertigola Aspetta mettiti più o meno ci sono così Si è dritto adesso no? Guardate come sei con il suo manubrio Io lo vedo abbastanza dritto un po' perciò ruota la banana Non ha ancora trovato il cordialino quindi si può fidare che la vedi dritta Perfetto Già meglio di prima Dio caro vado a te Prima mattina Dio caro che è la più sveglia La tue ante Si E' lo a sentire Mentre io non tocciamo più Se non usano più E' un po' basta